Ciao a tutti! Iniziamo oggi una nuova serie dedicata a Tainted Grail, nella quale vedremo come dipingere ognuna delle miniature del gioco base e delle espansioni. In questo video vedremo quali colori ho scelto e come ho dipinto il predecessore. Cominciamo subito! Procederemo come sempre per step, partendo dai colori base fino ad arrivare ai dettagli finali. Il bianco è l'unico colore di cui stendo uno strato coprente, perché ci servirà per intensificare la luce. Il resto dei colori li ho stesi diluiti con circa il 30% di acqua, in modo da lasciare intravedere le luci e le ombre create dal primer. Per le zone metalliche dell'armatura sono partita da una base molto scura, così da dare maggiore risalto ai riflessi che aggiungeremo dopo. Se vi interessa sapere cosa uso per il primer e come preparo le miniature per la pittura, fatemelo sapere nei commenti e iscrivetevi al canale per non perdervi nessuno dei prossimi video sulle miniature di Tainted Grail. Ma ora torniamo alla stesura dei colori base, per i quali ho scelto delle tinte neutre, poco invadenti, in modo da non distogliere l'attenzione dalla lanterna. Passiamo ora allo shade, che ho deciso di creare unendo marrone e nero in egual misura. Lo shade crea un effetto non uniforme sulla miniatura, che andrà corretto in seguito, ma aiuta a scurire senza sforzo le zone di ombra. Inizia adesso la parte divertente, quella che senza dubbio occuperà gran parte del lavoro, ma dalla quale si ricavano la maggior parte delle soddisfazioni, ovvero lumeggiature e ombre. Ho cercato di inserire tutti i riferimenti cromatici, ma in caso mi vedeste cambiare colore l'ho fatto perché personalmente mi trovo meglio a portare avanti una determinata zona e valutare di volta in volta se è il caso di schiarire o scurire qualcosa. Comunque non ho utilizzato colori diversi da quelli che vi mostro in video. Avendo verosimilmente una candela al suo interno, nella lanterna ho deciso di concentrare la luce nella parte bassa, usando un colore chiaro per dare l'idea dell'intensità della fiamma. Per quanto riguarda gli spallacci, l'elmo e la parte frontale dell'armatura, ho deciso di creare un effetto metallico senza utilizzare i colori metallizzati, optando per un metallo vecchio e usurato. Per la parte tonda, proprio per il suo posizionamento piuttosto centrale, è importante valutare bene dove posizionare i riflessi per enfatizzarne la forma. Per i pantaloni ho scelto un colore che ben si armonizzasse con la luce della lanterna e che non distogliesse l'attenzione.
Il resto dell'armatura, quella non metallica, me la sono immaginata fatta di un materiale non comune, una sorta di radice molto resistente, anche per introdurre texture e materiali differenti. Scurire ulteriormente le zone in ombra, come l'attaccatura del collo e delle braccia o le pieghe del mantello, aiuterà sicuramente a dare risalto a tutto il resto. Per le armi vado a delineare su quali zone si rifletterà la luce, come abbiamo già visto per l'armatura, schiarendo poco alla volta e sfumando tra loro le tonalità vicine. A zone più chiare corrispondono zone sempre più piccole, fino ad arrivare al bianco, usato solo in piccoli punti. Simulare l'effetto della ruggine, seppur in modo poco marcato, servirà a enfatizzare l'usura delle armi, così come piccoli graffi qua e là. Passiamo ora ai dettagli finali, con i quali daremo alla miniatura un aspetto finito. Per dare maggiore texture al terreno, ho deciso di incollare dei piccoli sassi, ma vanno benissimo anche dei pezzettini di sughero. Mentre la colla si asciuga, possiamo dipingere la lanterna, la vera protagonista di questa miniatura. Partiamo stendendo un primo strato di arancione, molto diluito, in una zona piuttosto ampia, ricordando comunque che si tratta di una candela e non di una fonte di luce più forte. Schiariamo sempre di più, riducendo gradualmente le zone colpite, fino ad arrivare al giallo e all'avorio in prossimità dei punti più vicini. Possiamo utilizzare anche un leggero strato di rosso per allargare leggermente le zone più lontane dalla luce, in caso dovessimo accorgerci che lo stacco con la fonte di luce è troppo forte. Anche per il terreno e le rocce scegliamo i colori utilizzati prima, evitando quelli più chiari, così da definire meglio l'ampiezza della fonte di luce. Una passata finale sulla basetta e abbiamo finito! Spero che questo video vi possa essere utile. Se vi è piaciuto lasciatemi un like e fatemi sapere qui sotto nei commenti cosa ne pensate. Se non volete perdervi nessuno dei prossimi video, iscrivetevi al mio canale e seguitemi su Instagram e Facebook per nuove miniature dipinte ogni giorno. Alla prossima miniatura. Ciao!